E' caldo oggi! Mamma mia che caldo oggi! Ciao! Lo sai che Daniele si è preso la febbre? D'estate! E dici che sta a girare? Ah! E ma infatti, ne sa... Zitto! Ilaria! Sei in bagno? Zitto, non devi parlare! Zitto, ti prego! Ilaria! Io vado a letto! Io non ce la posso fare! Ma te lo ricordi l'anno scorso? Oddio, sono cieco! Oddio! Ti sei abbassata la benda sugli occhi! No, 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 no! Ma come faccio a sopportarlo? Dici che devo ascoltarlo? E va bene! Mi sento che mi si sta alzando, lo sento ovunque! Lo so! Lo sento sotto la pelle, lo sento nei piedi, nelle mani, nelle unghie, pure i capelli mi fanno male! Lo so! Oddio, mi devo stendere, però se mi stendo mi fa male la schiena! Lo so! Però se sto in piedi mi sento a mancare! Lo so! Ce l'abbiamo la tachipirina! Lo so! Lo so! No! Le coccole, no! Ha sicuro? Smette di lamentarsi! Povero lui! Povero lui! Povero! Piccolo! Dai che poi passa tutta la bua! Passa tutta la bua! Sì! Sì! Dai! Ci sono io! Qui ci sono io! Ma non doveva smettere di lamentarsi! Che? Ma quando suona questo termometro? Ah! È spento! E ora che dovrei fare? Ah! Questo mi piace! Madonnina, madonnina! Mi sento male! Mi sento male! Madonnina, madonnina! Mi sento male! Mi sento male! Chiamo tua madre! Perché? Non la vuoi salutare un'ultima volta? Come un'ultima volta? Perché? No! Ma non sto a riprendere! No! Sta un pochino meglio! Non ti pare? Come? Oddio! Sto a morire! Oddio! Sto a morire! Sto a morire! Basta! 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 Oddio! Oddio! Amore! Amore! Tieni! Ho scritto questa lettera per i miei genitori! C'è tutto quello che non gli ho mai potuto dire! Oddio! Non c'è il coraggio! Guardalo tu! Guardalo tu! Oddio! 37 e 1! Io me ne vado! Finalmente l'abbiamo superata! Sì! Oh Ina! Ma lo sai che Daniele si è preso al raffreddore? Sì sì no! Dice che sta girando! Accio! Io me ne vado! Io mi ne vado! Tieni! Allora! Sì no! È il ca! Grazie a tutti.